Dopo 6 anni di lavori nasce il nuovo San Valentino. L'ospedale di Montebelluna è stato completato, 76 milioni di euro di spesa, 310 posti letto, 7 sale operatorie, nuove strutture, nuova tecnologia. Dopo le demolizioni degli scorsi anni dei vecchi blocchi del nosocomio e le ricostruzioni, l'opera è terminata. Completata l'area ambulatoriale, il pronto soccorso e i servizi. È fatto sostanzialmente da due piastre, quella che definiamo piastra servizi, che contiene il pronto soccorso, l'endoscopia digestiva, l'endoscopia respiratoria, l'emodialisi, il servizio trasfusionale, e la piastra direzionale, che contiene sostanzialmente uffici open space come quello in cui ci troviamo adesso, che diventeranno studi dei medici, e soprattutto la nuova e accogliente hall di ingresso. Un project financing con una società che avrà in gestione i servizi dell'ospedale non sanitari fino al 2024, ma ora si attendono anche le opere complementari che permettano di raggiungere l'ospedale in modo agevole. Adesso per noi la sfida è l'accesso all'ospedale e la mobilità, quindi i nuovi parcheggi con un silos, una rotatoria davanti all'ospedale, ma anche il sottopasso ferroviario in piazza 4 Novembre, che è uno stop purtroppo anche per le ambulanze, piuttosto che la tangenziale sud della città. E il nuovo ospedale ora ricercherà nuove professionalità. Attualmente per scadenza verranno sostituiti 3 primari, chirurgia, radiologia e otorinolaringoloiatria, posizioni che dovrebbero essere sostituite entro fine anno, e secondo il governatore del Veneto Luca Zaia ora si apre una nuova partita sul pagamento dei ticket. Nei prossimi anni le spese che i pazienti sostengono nella sanità potrebbero venire diminuite. In questi anni abbiamo fatto dei sacrifici, abbiamo fatto tanti investimenti, ed è logico che una regione che paga 21 miliardi di tasse all'anno si meriti qualcosa di più che Roma, che faccia continuamente decreti per l'applicazione dei ticket. I nostri veneti potrebbero essere curati tranquillamente gratis tutti se quei 21 miliardi restassero qui.